Siamo con l'artista Franco Pugin Franco, dico qualcosa proprio di figlio Però io volevo entrare che già sai Balletto, niente Va bene, ci siamo Siamo appena francese E siamo un compagno di francese E chi lo lascia? Sono venuto a seguirlo Ma ci può menaggere Però lo porterà a tipo campani Ciao a popolo Ci facciamo salve Tipo campani